Ha funzionato! La corruzione è sparita! Che bello sentirti sollevata. Io pensavo che fossi sicura del fatto tuo. Allora si può cambiare il destino, hai visto? Un altro ancora. Mi reggi? Per te, Erika. Eccole uno. Eccole un altro. Per te, Erika. Per te, Erika. Grazie a tutti. Ben fatto! Così! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Grazie a tutti! Non sono fatto per cose del genere! Grazie a tutti! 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 Grazie a tutti!